Ciao a tutti tesori, io sono Cecilia e bentornati sul mio canale. Cercherò di essere breve e concisa per lasciarvi al video che saranno ben 20 minuti circa. Oggi andremo a Pale, frazione di Foligno, e di preciso nel sentiero delle fosse delle cucuruzze. Piccolo disclaimer, il sentiero è classificato come D+, e significa che è un sentiero molto difficile. Il percorso in rosso che state vedendo è il percorso completo che abbiamo fatto noi, quindi tutto il fosso delle cucuruzze e poi il ritorno verso il paese di Pale, mentre la parte verde del percorso è di preciso quello che vi andrò a far vedere e è proprio il sentiero delle cucuruzze. La parte in viola invece, sempre lì in alto, è una parte in cui siamo finiti fuori percorso. Ve lo dico in anticipo, il percorso non è così ben segnalato perché appunto voi dovrete vedere dei colori verdi come guida, diciamo, ma a un certo punto del percorso questi colori diventano rossi e bianchi e poi spariscono. C'è una deviazione che vi porta in una stradina che è un percorso molto più facile perché si tratta appunto di strada, ma noi non l'abbiamo preso perché non l'abbiamo visto e ci siamo ritrovati a scalare delle pareti in verticale. Per carità, è stato divertentissimo, però se una persona magari non era preparata a questo potrebbe essere sconveniente, quindi fate molta attenzione al percorso e vi segnalo appunto dove abbiamo sbagliato. Un altro appunto che faccio è che avevo lo zaino e avevo fissato la GoPro a questa altezza per avere le mani libere, perché sennò sarebbe problematico in montagna avere qualcosa in mano. Se cado devo aggrapparmi, per cui la maggior parte delle inquadrature in realtà non sono così belle, ma cercherò di migliorare le prossime volte, perché essendo un percorso difficile e quasi a questa pendenza, praticamente la maggior parte del tempo io stavo in questa posizione, quindi in obliquo rispetto al terreno, cioè o in parallelo rispetto al terreno. Vabbè, insomma, per la maggior parte io inquadro il suolo, quindi nelle prossime volte magari cercherò di regolarla più alta. Un'altra cosa importante, proprio su questo percorso nel mese di marzo si sono persi ben 3 escursionisti e sono stati soccorsi dal appunto soccorso alpino. Vi lascio l'articolo qui accanto. L'altro percorso che vedete segnato in mezzo alla mappa si chiama Macaco. Quello l'ho fatto l'anno scorso, se non mi sbaglio. Sì, penso l'anno scorso verso agosto, e anche quello è un sentiero molto difficile, sempre classificato di classe D, e è divertente perché è tipo a tornanti e alcuni punti scali, quindi hai una corda e scali. Comunque, tornando a noi, anche in questo percorso abbiamo le corde. Ho parlato anche con le persone che ce l'hanno messe per segnalare appunto questa cosa della vernice sui percorsi. Un altro piccolo appunto che faccio è che l'idea principale era di girare tutto in 4K, ma non ho considerato il fatto che sono partita con una memory card da 35 giga e quindi quasi a metà percorso era già terminata. Quindi a un certo punto non vedrete più le riprese lunghe, ma vedete piccole clip, una qualità minore. Ho girato in 1080 per cercare di filmare tutto il percorso. Mentre proprio a fine video, non so cosa sia successo, credo che si siano corrotti i file. Praticamente ho perso le ultime inquadrature finali, quindi vi lascerò solo le foto che sono riuscita a fare e tutti i dettagli sul percorso li trovate sotto in descrizione. Ultima cosa, per prendere questo percorso, dato che non è anche questo segnalato dal paesino di Pale, dovete guardare le croci. Alla quarta croce che troverete, più o meno vi troverete sulle scale, c'è una scalinata che costeggia la montagna. Alla quarta croce dovete cambiare sentiero. Ho cercato di segnalarvelo come meglio ho potuto nel video, quindi fate attenzione magari e godetevi il video.
Non so se l'avete appena sentito, ma quello era un falco. Guarda, sto lì.
More, ma questa è fonda. Prosegue? Sì. Ma dai. Ciao. Vai. Dentro. Raga, non ce l'ho un'altra torcia, quindi posso andare giù. Però, so se riuscite a vedere qualcosa. Sì. Riandiamo se. Ce la fai? Senza non strisciarla su una roccia. Bamboccia. Però tu sei facilitato, c'hai le gambe lunghe. Ognuno il suo lupo si può. Cioè, Oh! parlando. Facile. Sta attenta. Vai. Senta che c'è la roccia per la no? Qui c'è una bella falce da come mettere la mano. Ma poi lo vedo da sola perché io sono più bassa di te, non posso prendere gli stessi appigli. No, la conosciate vedete, io questo è proprio un maniglione gigante. Ok, credo stia riprendendo. Ne posso io. Ok,
Ok, questa è la parte che vi dicevo di cui non ho le riprese video e da come potete vedere nella foto, da questo punto siamo in cima, diciamo, alla montagna e possiamo vedere la croce di Pale in quella direzione. Oltre questo saprete insomma che siete arrivati in cima perché troverete o una fontana o un lavatoio, non ho ben capito cosa sia. Oltre questo, da questo punto potete vedere delle mura di cinta che costeggiano il monte più in alto e potete scegliere se continuare con il percorso che abbiamo fatto noi e quindi scendere subito dalla montagna oppure salire al Sasso di Pale, e ve l'ho segnalato nella mappa in blu se non mi sbaglio. A noi principalmente non ci interessava di salire fino alla Croce di Pale perché ci eravamo stati l'anno scorso e eravamo già in ritardo perché per tutto il tragitto ci è voluto un sacco di tempo e non vi ho detto che ci siamo persi ben 3 volte senza contare il fuori percorso, quindi praticamente abbiamo allungato di altri chilometri in salita e in discesa. L'unico appello che posso fare è a chi se ne occupa, insomma, segnalate meglio questi percorsi perché appunto non sono percorsi facili e c'è il rischio di perdersi più volte. Quindi per l'equipaggiamento noi avevamo un kit di pronto soccorso, avevamo le scarpe, vi servono. Io metterei in conto dei guanti, metterei in conto delle maglie termiche perché è ancora freddo, soprattutto se ci si va di mattina presto, poi però diventa più caldo, quindi la maglia termica è un buon compromesso. Altre cose, portatevi anche l'acqua che è importantissima e da mangiare. Portatevi anche una corda perché nel caso che se ci andate in gruppo lì praticamente è quasi un borrone, quindi non avete modo di prendere la persona che è caduta e quindi la corda è fondamentale. Penso di aver detto tutto per questo video. Se volete sapere qualcosa scrivetemelo nei commenti, non siate timidi e ci vediamo al prossimo video. Ciao! Sì, nella parte bonus ci sono io che mi sto mettendo la pecetta sui piedi perché stavo morendo. Fondamentale importanza, portatevele perché vi salvano la vita, se no io avrei dovuto camminare scalza per il resto del tragitto.